Piangere Colore Colore Tutti e due Lode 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 Dentista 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 Bellissimo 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 Verdura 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 Sedersi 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 Tenere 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 Fermare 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 Piangere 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 Colore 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 Tutti e due Tutti e due Lode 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 Dentista Dentista Bellissimo Bellissimo Verdura Verdura Sedersi Sedersi Tenere Tenere Fermare Fermare Ridere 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 Lieto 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 Berretto Partire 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 Amore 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 Fiore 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 Madre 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 Guidare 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 Scrivi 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 Ridere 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 Lieto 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 Berretto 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 Amore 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 guidare scrivi scrivi tacquino nero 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 spalla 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 facile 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 aperto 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 spalla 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 cucciolo puliziotto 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 giovane Giovane. Giovane. Nero. Nero. Spalla. Spalla. Facile. Facile. Aperto. Aperto. Capire. Capire. Sotto. Sotto. Cucciolo. Cucciolo. Poliziotto. Poliziotto. Piatto. Piatto. Giovane. Giovane. Mossa. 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 Pepe. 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 Volpe. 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 Grazie. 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 Figlio. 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 Passaggio. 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 Trova. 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 Imparare. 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 Colla. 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 Cucinare. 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 Mossa. Mossa. Pepe. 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 Figlio. Passaggio. Passaggio. Trova. Trova. Imparare. Imparare. Colla. Colla. Cucinare. Cucinare. Acquistare. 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 Sopra. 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 Prima. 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 Vivere. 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 Vecchio. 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 Dormire. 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 Gio. Giallo. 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 Chiedere. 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 Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Rana Acquistare Acquistare Sopra Prima Prima Vivere Vivere Vecchio Vecchio Dormire Dormire Giallo Giallo Chiedere Chiedere Dai un'occhiata Rana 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 Naso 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 Sedia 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 Dado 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 Vendere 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 Mano Conoscere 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 Serpente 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Guarda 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 Naso Naso Sedia Sedia Dado Dado Vendere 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 Presente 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 Mano Mano Conoscere Conoscere Serpente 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 Il petto Il petto Guarda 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 Veloce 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 Figlie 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 dietro a dietro a dietro a dietro a turno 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 leone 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 pulito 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 zucchero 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 bella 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 veloce veloce stivali stivali figlie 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 pane pane dietro a dietro a entra dietro a dietro a Pulito. Zucchero. Zucchero. Bella. Bella. Manzo. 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 Spiacente. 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 Camminare. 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 Occhio. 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 Inviare. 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 Infermiera. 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 Stomaco. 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 Correre. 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 . Infermiera. Che. チ' Sio. Sia. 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 difficile manzo manzo spiacente spiacente camminare camminare occhio occhio inviare inviare infermiera infermiera stomaco stomaco correre correre sia sia difficile difficile cibo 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 forchetta righello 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 nipote nipote su su bollire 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 solo fra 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 to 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 presto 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 cibo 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 nipote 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 su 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 bollire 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 toccare presto presto cravatta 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 quando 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 calcio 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 povero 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 animale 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 bisogno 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 conservare nel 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 po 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 Animale Animale Bisogno Bisogno Conservare Conservare Nel Nel Pollo Pollo Arrendere Pollice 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 Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Latte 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 Gli sport Gli sport Gli sport Catturare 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 Scrivania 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 Seguire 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 Riempire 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 Viola Pantaloni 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 Pollice Pollice Pantaloni Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Latte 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 Gli sport Gli sport Catturare Catturare Scrivania Scrivania Seguire Seguire Riempire Riempire Viola Viola Pantaloni Pantaloni Visita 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 Odiare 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 Spazzola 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 Corpo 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 Tirare Tirare Autunno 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 Ascolta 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 Risposta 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 INDOSSARE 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 PRESTO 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 VISITA VISITA ODIARE ODIARE SPAZZOLA SPAZZOLA CORPO CORPO TIRARE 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 RISPOSTA RISPOSTA INDOSSARE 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 TIRARE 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 MATITA MATITA BLU BLUE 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 ABITI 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 TIRARE TIRARE FINIRE TIRARE LIC MORIRE VERDE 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 chiamata chiamata molto scarpe scarpe matita blu abiti abiti finire finire calzini calzini morire morire verde verde chiamata chiamata topo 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 elefante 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 tigre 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 soffio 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 e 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 s gatto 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 AVERE Prima colazione SEMPRE ELEFANTE ELEFANTE TIGRE TIGRE SOFFIO SOFFIO DISPESSORE GATTO CENA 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 ASSETATO ASSETATO ALTO ALTO DARE DARE IN GIRO IN GIRO IN GIRO IN GIRO AULA AULA MARMELLATA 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 CUCINA CUCINA ARRETRATO ARRETRATO UOVO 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 ALTO ALTO DARE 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 ANCORA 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 CARAMELLA PROVARE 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 USO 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 pesce coltello coltello male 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 saltare attraverso attraverso ancora caramella caramella provare provare uso uso stare in piedi stare in piedi pesce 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 Male. Male. Debole. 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 Ricco. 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 Braccio. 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 Squillare. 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 Contare. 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 Raccogliere. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Lezione. Friggere. Lezione. Lezione. Friggere. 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 Astuccio. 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 Debole. Debole. Ricco. Ricco. Braccio. Braccio. Squillare. Squillare. Contare. Contare. Raccogliere. Raccogliere. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Lezione. Lezione. Friggere. Friggere. Astuccio. Astuccio. Notare. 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 Prendere. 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 Sentire. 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 sentire sentire dito del piede dito del piede dito del piede dito del piede adesso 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 gamba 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 mostrare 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 gomma gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare insegnante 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 a a a a notare notare prendere prendere sentire sentire dito del piede dito del piede adesso adesso gamba gamba mostrare mostrare gomma per cancellare gomma per cancellare insegnante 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 a a a rompere o rompere o rompere o rompere affamato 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 restare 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 forte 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 taglio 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 inizio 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 spingere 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 cercano famiglia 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 mucca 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 Bocca Asciutto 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 O rompere O rompere Affamato Affamato Restare Restare Forte Forte Taglio Inizio Inizio Spingere Spingere Famiglia Famiglia Bocca Bocca Asciutto Asciutto Caldo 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 Borsa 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 Delfino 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 Aiuto Aiuto Giacca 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 Abbastanza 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 Piccolo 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 Studia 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 Uccidere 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 maculare uccidere uccidere Sporco Sporco Caldo Caldo Borsa Borsa Delfino Delfino Aiuto Aiuto Giacca Giacca Abbastanza Abbastanza Piccolo Piccolo Studia Studia Uccidere Uccidere Sporco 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 Basso Basso Pagmento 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 Preoccupazione Il giro Lavoro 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 Nuvoloso Assente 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 Riposo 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 Bagnato Bagnato Basso Basso Pavimento Povimento Preoccupazione Preoccupazione Il giro Il giro Lavoro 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 Aspettare Aspettare Nuvoloso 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 Assente Assente Riposo Riposo Capra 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 Maiale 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 Grande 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 Sicuro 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 Godere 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 porta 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 orecchio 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 marrone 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 venire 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 costoso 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 capra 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 maiale maiale grande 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 sicuro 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 godere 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 porta porta orecchio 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 on orecchio gomito gomito arrivo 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 grigio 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere giù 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 acqua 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 all'uno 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 corto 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 dire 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 arriso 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 gomito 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 arrivo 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 grigio grigio sorriso sorriso sorridere sorriso sorridere giù giù acqua tutto ское acqua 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 all'uno all'uno du zu du zu du du corto dire dire riso riso lavaggio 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 modificare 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 ottenere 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 zio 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 volere danza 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 mai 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 ventoso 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 padre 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 lavaggio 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 modificare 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 ottenere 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 orologio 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 zio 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 il divino il pio pesne il sacred maduro lo il semplice il non ma č il ad portico l opera es ha ventoso padre forbici forbici pagare pompiere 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 pieno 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 dolce dolce fare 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 arrabbiato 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 speranza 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 dopo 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 di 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 farbici forbici forbici pagare pagare pompiere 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 pieno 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 dolce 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 fare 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 arrabbiato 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 speranza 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 dopo di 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato A buon a buon mercato dipingere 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 infornare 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 cappello cappello mettere hamlethra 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 scusa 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 mangiare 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 vedere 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 destra destra a buon mercato dipingere infornare cappello mettere hanadra scusa mangiare mangiare vedere vedere destra destra amico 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 trasportare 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 brutto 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 coniglio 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 bicicletta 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 libro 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 raccontare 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 dove, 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 lento, lento, lento. Lento. Lungo. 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 Amico. Amico. Trasportare. Trasportare. Brutto. Brutto. Coniglio. Coniglio. Bicicletta. Bicicletta. Libro. Libro. Raccontare. Raccontare. Dove. Dove. Lento. Lento. Lungo. Lungo. Bene. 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 prendere in prestito piede interruttore interruttore formica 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 cavallo cavallo malato malato pranzo pranzo ginocchio ginocchio appena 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 bene bene prendere in prestito prendere in prestito piede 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 interruttore interruttore formica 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 cavallo cavallo malato Malato Pranzo Pranzo Ginocchio Ginocchio Appena Appena Orso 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 Insegnare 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 Genitori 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 Giocare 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 Triste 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 Salato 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 Può essere Può essere Può essere Può essere Può essere Freddo Maiale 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 Patata Patata Orso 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 Insegnare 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 Genitori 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 Giocare Capitanti Giocare Experienced Può essere può essere freddo freddo maiale maiale patata patata cantare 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 contento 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 dito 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 perdere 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 pensare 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 vicino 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 simpatico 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 dente invitare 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 disegnare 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 cantare cantare contento contento dito perdere perdere pensare pensare vicino vicino simpatico simpatico dente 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 disegnare disegnare indietro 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 Aspro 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 Insieme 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 Amaro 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 Impostato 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 Rosso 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 Nonna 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 Punto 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 Medico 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 Crescere. Indietro. Indietro. Aspro. Aspro. Insieme. Insieme. Amaro. Amaro. Impostato. Impostato. Rosso. Rosso. Nonna. Nonna. Punto. Punto. Medico. Medico. Crescere. Crescere. Collo. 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 Sensazione. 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 Volare. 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 Incontrare. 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 Cane. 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 Posta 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 Grido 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 Parlare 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 Tannavolo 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 Pallavolo Collo Collo Sensazione Sensazione Volare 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 Incontrare Incontrare Cane Cane Bene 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 Posta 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 Grido Grido Parlare Parlare Palavolo Pallavolo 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 Viso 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 Gonna Madro Magro Magro Camicia Camicia Gesso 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 Nonno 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 Piace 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 Sandwich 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 Mucca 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 Viso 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 Gonna Gonna Magro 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 Camicia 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 Gesso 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 Sognare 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 Nonno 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 Sandwich Mucca